Radio 1 presenta Canta Napoli, vetrina dell'archivio storico della canzone napoletana. Buonanotte amici ascoltatori di Radio 1, bentornati qui a Canta Napoli. Prima di cominciare la registrazione parlavamo con gli ospiti di questa nostra nottata e ci chiedevamo, siccome anche questa notte ascolteremo dei rapper, e quindi se il rap così è talmente esploso in questa stagione napoletana, per cui ecco, l'estate del 2013 verrà ricordata come l'estate appunto di questa connotazione musicale assolutamente in fase ascendente, o se invece fosse un fenomeno passeggero. E allora ne sentiremo del bello, perché oltre che due esecutori sono anche due teorici della materia, ma chi è più bravo di Federico per introdurre i nostri ospiti con queste scienze sotterranee, che fa da sottotitolo al titolo che è in inglese Underground Science Naples. E quindi vai Federico. Underground Science Naples è Sonachine, di cui abbiamo parlato più volte nelle ultime puntate in qualità di rapper, ma anche in qualità di figlio d'arte, vale a dire è il figlio di Consigliere Ricciardi, che abbiamo ospitato qualche puntata fa, e con noi in studio 2F. Sonachine non c'è, ma ci sono 2F e Dogo One. Buonasera. Underground Science Naples al primo album, si intitola appunto Scienze Sotterranee, esce per l'etichetta Suoni del Sud, e che è un'etichetta indie napoletana che passa da materiali del passato a materiali della contemporaneità. No, non è l'estate del rap napoletano, è il momento della rottamazione della canzone italiana, vale a dire non c'è fino a qualche tempo fa faceva scalpore se un rapper italiano riusciva a conquistare per una settimana il primo posto in classifica. Ormai da qualche mese ci sono 3-4 rapper stabili in classifica, classifica che è completata da ragazzi dei talent che ormai sono anche rapper o pseudo rapper, e da qualche big del pop italiano. Il pop italiano ormai parla queste due lingue, quello, il pop, il rap e i figli dei talent, e per molti dei protagonisti delle stagioni precedenti non c'è più spazio, non c'è più spazio nelle radio, non c'è più spazio nelle piazze, per cui c'è un fenomeno di rottamazione più veloce e più violento di quello in atto nella politica, dove non hanno rottamato ancora niente, o quasi. Underground Science Naples si aggiungono a una scena fiorentissima. Noi ricordiamo sempre che il rap in Italia esplode con 20 anni di ritardo, ma a Napoli ha radici antiche. Abbiamo sempre detto quali sono i pezzi da cui in qualche modo tutto si è mosso, possono essere Tullio d'Episcopo, Pino D'Angiò, persino Lucia Cassini, ma all'inizio sono la famiglia, sono gli AMNK, sono i 99 Posse, sono i 13 Bastardi. Oggi la scena conta star come Clementino, conta un rapper 18enne lanciatissimo dalla Sony come Rocco Hunt. Dove vi collocate 2F e Dopo One? Dove mettiamo gli Underground Science Naples? Vabbè, come dice il titolo, Scienze Sotterranee, quindi Underground Science Naples. Io dico sempre che più sotto dell'underground ci stanno i Saitel, quindi noi ci le Saitel per i nostri ascoltatori bergamaschi o di Vigevano sono proprio le fogne, sono quanto di più underground possa esistere e quanto più di leggenda metropolitana possa esistere. Beh, io penso che comunque a volte bisogna fare un'analisi della propria vita e comunque vedere anche i numeri, no? Nel senso, mettere alla luce alcuni dati. Per esempio, parlando di me, parlando anche di Federico, comunque per quanto mi riguarda, cioè, so che comunque il rap esiste da 30 anni, anche in America c'è sempre stato. Poi, ringraziando a Dio, ho sempre amato il rap e quindi da 17 anni lo faccio. Ora sto per fare il quinto disco e penso che comunque ci sono un sacco di ragazzi
però vedo che comunque non c'è una sorta di alternativa anche per gli altri ragazzi, perché penso che vogliono fare, sai, c'è un po' di confusione tra rap e pop, un po' come sound. Però comunque bisogna anche essere sempre aperti anche alle altre sfumature. Adesso vi ascoltiamo. Innanzitutto, old school o new school? Per me esiste un'unica scuola, non esiste. Per qualcuno esisteva un'unica scuola ed è la strada. Quel qualcuno era Africa Bambaataa, che con la Zulu Nation portò per la prima volta il rap a Napoli, incontrandosi con Enzo Avitabile, e che tolse, o almeno provò a togliere le gang da strada, per fare davvero che il rap, sì, fosse la CNN di un ghetto positivo, che pensasse positivo. Così la pensano gli Underground Science Naples. Questo è il primo vagito delle scienze sotterranee di stanotte accanto a Napoli, Overca. Sono qui nel gruppo B. Ok, Underground Science. Top 1, 2 F. Direttamente da Saite. One family, one family. Baraka Kampa. Emozione che trasmette che sta musica non so canzonette, per gente che mette rapido verdette, verde faccia brutte cora, ogni por trasugiono, fatti bene, suffogati, canti lena. Scalite per i dei tempi, pigli esempi e sempre con un sempre in sottofondo. Quando cate pigliano con mio mare a forza set, t'hanno mannati in corte e pensiero cervelletto. Fus, illus, confus, ma sa che gira fus, infusibile. I filetti in ammassa, cortesce te cullassa, cullata che sta cassa, vai passa che sta massa, affogate che stassa. Stai piomba rima, istunga bomba, ma fionda, dopo bitti sono a china, fai dietro fronte, a chi sto punto, fa pace che pensiera, l'hip-hop per me è che lo chiedo, profisce una scala. Domenica, questa è una foresta, ma la gente non c'ha viva, parlo stesso e lo potessa fa. A me non mi interessa, fra, come per me stessa, ma è l'ingoppo personale. Campagna, tu mi do confessionale. Domenica, questa è una foresta, ma la gente non c'ha viva, parlo stesso e lo potessa fa. A me non mi interessa, fra, come per me stessa, ma è l'ingoppo personale. Campagna, tu mi do confessionale. L'hip-hop mi accompagna rinda ogni evenienza. E grazie a questa si tengono poche esperienze. Yes, la faccia mi sottepire tu, ad avere un momento insicuramente, poi attributo. Dopo suona e suona chi ne l'intenzione buona, poi c'è beat suo e suona mina. Coraline e barriera, e chi sto partire? Rap rinda radio pure rindo barriera. Rindo mercati, le scuole, le piazze, le persone sono pazze, non trovano spazio. Un tema nel fuoco e senza un scopo, vanno annanzi, cocca in the club e perdono il gioco. Ad che perversione, che sta redenzione, o popolo si muove verso meridione. Mentre sta aspettando che mori da un'eruzione, la gente come te viene a capo fa un'escursione. Io vengo qua, questa è una foresta, ma la gente non c'ha viva, parlo stesso e lo potessa fa. A me non mi interessa, fra, un mo per me stessa, ma è l'ingoppo personale. Campagna, tutti mi do confessionale. Io vengo qua, questa è una foresta, ma la gente non c'ha viva, parlo stesso e lo potessa fa. A me non mi interessa, fra, un mo per me stessa, ma è l'ingoppo personale. Campagna, tutti mi do confessionale. Allora, ci muoviamo in un linguaggio tra l'inglese e il napoletano direttamente, quindi pensavo questo titolo Overcome fosse una infatti, cosa invece può anche essere appunto una riduzione di ovvero e ca, che sono due parole napoletane che appunto sì. E così come i vostri nomi, perché lui si chiama Federico Fluggi, sì, e quindi sì, diventa 2F perché sono 2F, sì, e quindi anche lì tra l'inglese e il napoletano. Invece l'altro dopo all'anagrafe farebbe Ivan Rovati De Vita, ma in altre epoche sarebbe, cioè, è complicato chiamato, sia il cognome sia sì, che appunto invece che Ivan il Terribile dopo one, va bene. L'altra volta tu ricordavi, sono passati 5 anni da quell'altra puntata in cui tu, sì, mentre lui, Federico, è un novellino qui, come dire, sì, è al battesimo di questi microfoni, invece te già ci frequenti da tempo. E
c'è questa capacità di sciogliersi e riaccorparsi in modo diverso. L'altra volta eri con un personaggio che si chiama Ho Oolong. Long, e invece stavolta siete addirittura in tre. Allora, questa sorta di libero mercato, libero scambio, come vogliamo chiamarlo, questo Sì, perché apparentamento di volta in volta io sono davvero fortunato perché comunque faccio musica con delle persone che mi stanno davvero nel cuore, quindi e cerchiamo comunque di fare sempre più cose, comunque cercando sempre di avere una certa intelligenza, di avere una testa e una coda, di non fare le cose, però comunque non avendo qualcuno dietro, un management o un entourage di persone che lavorano per noi lavoriamo per noi, cioè tra di noi, quindi io e Fede Enrico e Sonachini abbiamo fatto questo, poi ultimamente è uscito il disco mio con Clementino e Oolong Armageddon, poi è uscito un altro disco Freestyle Concept. Il mondo del rap approfitta della deregulation e della morte del disco per pubblicare una marea di prodotti che poi spesso si fermano online perché sono dischi, mentre questo è un CD, spesso parliamo di pubblicazioni digitali, che si fermano lì. Poi ci sono le visualizzazioni, che sono numeri che spesso non contano niente perché non Vero, spostano è vero. mercato. La rottamazione di cui parlavamo prima significa anche un'overdose di prodotti. Bisognerà poi capire cosa è destinato a restare. Anche quando, Pachito, tu chiedevi, ma questo libero scambio, questo libero mercato, ci sono sigle che durano una stagione, ci sono sigle che si portano avanti per una vita, ci sono aggregazioni, due, tre, posse, chiamiamole, che durano per una carriera e altri che si incontrano, fanno una cosa insieme e il lavorare con le basi, lavorare con i groove preparati dai producer, che poi sono simili ai non musicisti teorizzati tempo fa da Brenino, che preparano tutto nel computer, nella loro cameretta. La distanza, il rap eredita dalla stagione del punk la teoria e la pratica del do it yourself, si fa tutto da solo, si arriva col disco finito, poi se si trova, come nel caso di Rocco Hunt, qualcuno che ci investe due soldi, bene, Vero, ma sì. altrimenti. Parlavamo di collaborazioni e per esempio a darvi man forte nel pezzo che andiamo ad ascoltare è Morfuco, un'altra nostra conoscenza. Ma prima di ascoltare questa black mentality e a chiedere quanto della mentalità black, nera, del rap c'è in questo rap neopolitano, come vi dividete nel trio il fare musica, il fare rap? Vabbè, io oltre a fare rap ci sono anche le mie tre produzioni, è la prima volta che mi cimento come producer e ho avuto il piacere infatti che sulla mia base cantano Franco Del Prete, quasi inedito, e Gragnaniello, quindi. Ascoltiamo, questa è una sorpresa che rimandiamo a dopo. Io invece metto sempre nelle mani di Federico, di Sonachin e di tutti i producers perché sono solamente quasi bravo a scrivere rime, poi il resto sono ignorantissimo, quindi non faccio beat, produzioni, solamente scrivo nel E gruppo. Sonachin fa Sì. invece è alle produzioni. Sì. Black Mentality, quanta della mentalità nera dei Public Enemy, dei Run DMC, della Sugar Hill Gang è rimasto e quanto c'è di Partenope nella vostra mentalità? Io per esempio, anche come risposta a questa cosa, ricordo anche con Federico, tutti gli americani, che sono tutti i rapper americani, sono venuti a Napoli, si sono sentiti a casa e hanno detto Napoli è come New York, quindi comunque c'è tanto di nero a Napoli, e comunque siamo comunque come l'Africa. Io mi vedo molto come anche gli africani che vendono i fazzolettini, mi dicono io a Napoli sto bene perché la gente mi tratta bene, si vive bene, quindi vedo che comunque c'è molta somiglianza comunque all'essere proprio black dentro. Infatti black mentality è l'anima, è anche la mentalità, è il rispetto. Neri a metà, americani di Napoli, Underground Science Napoli, il brano è Black Mentality con Morfuco. Bastard, che sia scienza la sai tell, a noi niente ci torna, non è un torneo.
che ste gente che gioca pare un trofeo. Salamente non te io non è big in de corte, onestamente non sono armatura in cella morfeo. E braccio soi non te ne effetto, vuole a me pensa sullo caccio perso la fetta. Camareva a sicurezza e credere dall'amore, se sto fuori ne per mezzo e levera a capacità che tenga in prigionare, ma non compo pitta a 360 gradi è poco casone street. Ci guardo da lontano, io sono pronto per conflitto. Morfugo dopo one, tu e for shit. A quanto bin, io tengo a prescindere. Venere e viscero, bisogna se mettere a scrivere. I diciamo, che ad ogni importanza si denara. Che sta a differenza tra militanza e militare. Perché sulla mente tarantella mi sa che sta vi. Black mentality, black reality. Perché sulla mente tarantella mi sa che sta vi. Black mentality, black reality. Black mentality, black reality. I so young, ma tutto attorno veca black. Veca mi che ta fax, si ma ci fanti pack e va vida ro fa tour. Non se bracca l'ira, I'm a from in baracca rumor canti. Tu sangue non a mi, e tri risce frate yo yo. Sarò te la mettere yo yo. Venga ru passato, tenga signat. Arazza mi, mie zavi, va pa numanat. Stessa camanat, stessa rasata, si, pazza si. Tenga tanta frate, caso cazzi, te veni a piglia. No mami, no bi, va per SMC, pupa di la fatta la. Cacata ni mi, wire in t-shirt. Stupiezza va per chi, è scagnata l'hip hop per na paziel. Na paziel, na paziel. Perché sulla mente tarantella mi sa che sta vi. Black mentality, black reality. Perché sulla mente tarantella mi sa che sta vi. Black mentality, black reality. Eh na, lotta tra bene e male, bella se facendo male. Meno male storia cagna, caina, it magna colazione. Pranzi e cena, coppi 4-4. E quando a notte scende, vica morfè capite suon. È nato giorno, ma non mi abbatto. A gente come te a peso, mi sape guardia. Te grida che sono sotto effetto con che tipo di sostanza. I racconto giornaliero, ma deve circostanza. Sarà per l'attitudine, che caccia rima seri in moltitudine. Te rendo conto che tu stai sfidando l'altitudine. Non è questione latitudine. Fa ancora troppa confusione tra amore e abitudine. In da sistema sente suono ridicolo. I perdo suono ma non l'amore pericolo. Sfrutto nell'hip hop come un pappone prostituto. Per noi un giuramento, per la tenuta un tributo. Perché sulla mente tarantella ne sa che sta vi. Black mentality, black reality. Perché sulla mente tarantella ne sa che sta vi. Black mentality, black reality. E allora, definite questo disco come un viaggio nel boom bap, che sì. Sarebbe? Boom bap, original rap, boom bap, tipo la cassa rullante, quella boom bap, tipo così. Ok, e dal boom bap a Bombus, il passo è corto, lui è il featuring del brano che andiamo ad ascoltare adesso ed è invece poi anche uno dei collaboratori più presenti in questo disco. Sì. Ma da Mina al catalogo è questo, chi sono gli altri coinvolti in queste scienze sotterranee? C'è J-Bone, Makaman, Iru, che da, il prossimo pezzo sarà la sua base, penso. Poi Morfuco, ovviamente Gragnanillo e Del Prete, e comunque poi ruotano intorno a noi tante altre persone. Una volta mi ricordo mi dicevi che è quasi da santo mettersi a disposizione di altri, mi ricordo. E per me la stessa gioia che provo per questo disco è la stessa che ho provato quando abbiamo dato la possibilità a Makaman di fare un EP in free download, quindi... Va bene sì, così. Poi c'è anche Pecone dei Capo e Capo, gruppo anche di Sonachine. Tutti amici che ci vogliamo bene, facciamo rap. Ma quando si tratta di litigarsi un ingaggio, una serata, tra virgolette, sì. Questa amicizia dura? Là c'è, cioè, allora, sono molto sincero, questo è un vero problema perché tante volte non puoi riuscire neanche, allora tu dici, ragazzi, cioè, noi ci vogliamo bene, lavoriamo assieme, questo è un pezzo di pane e ce lo dividiamo. Tante volte c'è così piccolo quel pezzo di pane che non ci riesci e quindi molto sono sinceramente... Briciole. Sì, molto sinceramente riesci a prendere quello che puoi prendere, perché io poi mi sono pure licenziato, facevo il cuoco, ora per fare rap 24 ore su 24 campo di questo. Quindi. Chi è Eva?
Ho capito. No, Forever. Forever è in slang per sempre. È tipo Forever. Quindi, non è una donna. No, non no, è una è dedica... un 4. C'è un 4 sì, Eva. Sì. E quindi pensavo che fosse una donna. Sì, sì, sì. C'è sempre vabbè, questa. Ma comunque la nostra donna è la musica, quindi. Ma è bella questa cosa. È vero, Forever, ragazzi, ossia per Alice, per Elisa. C'è un'altra, un'altra spiegazione. Forever. Tu è real man, bon goose, dopo un MC, lo steady, Iru on the beat, dopo one on the microphone, yes, science, mentality, sulla mente underground, yeah. Ma qual ripetitivo, obiettivo, my god, mi non simba burattino. Camovano che file fanno quello che vuole. Datemi un beat e un microfono. Mayday, mayday, sta musica mi salva. Dall'alba che mi è uscito, un solo bacio parito. E dite un coppi pad che fanno melodia. Dime testimonio, non è colpa mia. Si Napoli ancora una carta sporca. E in coppa che sta terra, non è come un spot. Cacasse come urina, cammino mi esagente. Si sta cercando una guerra, preparamma. Muina, mutina, chi su stata. Ed ogni sua metodica non faccio retorica, che la che metti in metrica, medita o popolo, verità, verità, l'hip hop e luce, questa imperna realtà. Same old same, same old frame, the world is fucked up but the loop's still the same. Never give it up, my man, never, never, this is true hip hop and the music is forever. Same old same, same old frame, the world is fucked up but the loop's still the same. Never give it up, my man, never, never, we speed through life, through the life forever. Oh, what a wonderful day, I thank God every time I see the daylight crossing my way. My mind is sitting on the back of a bay, looking at the sky and pray, try to understand what are they. Still on the low, I can be all with my own flow. Straight to the point, so I take it personal. I do what I can and I know I can't do it. I got the tools and I'm about to use it. I say what I see and I saw what I want. See me and try to be you, so don't say shit about me, my people, man. If you ain't get this, we gonna make it simple then. Yo, how I moved, how I hook can be destroyed. Still got the faith for the sample, still unemployed. Fuck news, fuck paper, fuck tabloids. I'm a blue steady cat and I'm always on point. Same old same, same old frame, the world is fucked up but the loop's still the same. Never give it up, my man, never, never, this is true hip hop and the music is forever. Same old same, same old frame, the world is fucked up but the loop's still the same. Never give it up, my man, never, never, we speed through life, through the life forever. Jeans, magliette, scarpe, nu giubbotte, pelle, piglie, bombolette, passanotto sotto stelle. Pensiera che diventa una lettera, definisco con schigni, a uso fette per regnere. Mi muovo come blacker tra guardie e ladre, cane, gatto, mamma e padre, senza pane o latte. Manco shot, tu con burro e marmellata, i martellate se magave grazie all'avvocato. Sì, sì, io sono ripetitivo, ma soprattutto sono che mi è rima che scrivo. Quindi, più rito cesso, la volta è per sempre. Tanto ho fatto stessa una questione di tempo. Chi parla e non fa niente, è aria sulla mente. Se ne fa tanto anni fa, c'è fatto giuramento. Chi se mister dopo one, e che yeah, blue eyes. Sky's the limit, and living true life. Yo, every day the same tarantella. Yo, I'm in talent connection. Underground sign. Yo, bomb boost, dog one. Hero on the beat, same shit. For the music, for the music. Turn it up, yo, turn it up. Turn it up, yo, turn it up. Sempre prima della puntata, sia prima di entrare in registrazione, commentavamo appunto di questo dilagare. Però tu F, sia, questa sera abbiamo questa notte due F, appunto, due Federico. Tri F. No, non avete capito come funziona. Tri F. Il fluggi della situazione, diceva, però questa esplosione, molto del rap che si sente in giro, si vede sulle reti specializzate, ecco, non mi sento rappresentato da quello lì. Sì, ma infatti, perché guarda, quali sono i modelli che propone il rap
che invece ti disgustano? Il discorso è questo, basta che tu ti fai un giro nelle reti che tu dicevi prima e vedi video che non li guardo neanche, mettere la donna come oggetto in un video, o macchinoni, o collane d'oro, queste cose così, cioè non ci rappresentano. Il nostro percorso è da più lontano, sia per quanto riguarda la cultura partenopea, che sia per quanto riguarda quella americana. Perché comunque noi sappiamo che il rap è nato nel Bronx, la cultura hip hop è nata lì, però facendo parte di una cultura importante come quella partenopea e campana, noi fondiamo le due cose. Perciò di seri, se vogliamo passare il termine seri, di seri ce ne sono anche in America, ma forse i seri che noi ascoltiamo neanche in America vengono seguiti dai media importanti. C'è mainstream e mainstream. Vogliamo fare i nomi dei maestri americani, dei maestri napoletani, di Marsiglia, di dove vuoi? Allora, per quanto mi riguarda, penso anche per Ivan, restiamo con la M di maestro. Per me a Napoli, in Campania, esiste un maestro che è Shawan, è un mostro che è Speaker Censo. Speaker Censo all'inizio di tutto, il megafono di San Gaetano, esatto. Il ragazzo cattivo. Per quanto riguarda invece l'incensino di piazza San Gaetano. Invece per quanto riguarda in America, vabbè, è superfluo dire che RS1 o Africa Bambaataa che citavi tu, ma sono tanti. Ma forse perché là anche un tipo di mercato diverso. Che anche lì c'è la grande contrapposizione fra il rap, chiamiamolo sociale, il rap, facciamo esempio dei Public Enemy, per esempio, fra la stagione del crossover, l'incontro fra gli Aerosmith e Randy MC, e poi c'è quello più mainstream, c'è stato il fenomeno Eminem, c'è questo sconfinare nei terreni del pop e del rhythm and blues. Certo, fa ridere, io lo chiedo ogni volta, questa misoginia, no? Ci sono questi rapper che se la pigliano sempre con, dicono certe cose delle veline, considerando tutte le donne che incontrano in discoteca. Poi loro le incontrano sempre in discoteca, vuol dire che sempre in discoteca stanno, e chissà quale discoteche frequentano. L'ho chiesto a Gay Pequeño, per esempio, che è uno che è passato alle cronache anche per essere stato un fidanzato tra virgolette di Nicole Minetti, e lui mi ha detto: ma sì, ma sai, poi le donne sono belle, però poi c'è anche qualche altra cosa. L'ho chiesto recentemente a Rocco Hunt, perché mi sorprendeva che uno di 18 anni potesse avercela già così a morte con queste e dire quelle cose. Lui mi dice: sì, ma sai, io sono uno che dorme 100 notti all'anno in albergo, perché nel 2011, quindi due anni prima del primo disco, ho fatto 100 date, e alla fine mi vogliono non per me, ma per il giro, per l'ambiente, insomma. La storia poi è molto simile a quella di Brutta Sì, Senz'anima. Sì, infatti io vorrei tornare a discorsi più seri. Lui per esempio accennava alla cultura partenopea, e credo che il prossimo brano includa due personalità della cultura napoletana che per la prima volta si cimentano con questo tipo di materiale, perché è il brano, questa scienza della saietta con Granagnello del Prete. Sì. Ecco, e allora le vostre radici partenopee vengono fuori come? Guarda, io lo dico sempre, come in America esistono i Cooled Gang, un trentenne non può non conoscere i Cooled Gang, in America un trentenne campano, napoletano, come fa a non conoscere gli Showmen, i Napoli Centrale o tutte queste persone che hanno fatto una storia, c'è cioè una storia... Ma al di là del tributo alla personalità, poi nel vostro messaggio come entra la cultura napoletana? Rispondi tu. Allora, questo pezzo che abbiamo fatto con Granagnello e Del Prete c'è stata una cosa pazzesca, bellissima, perché sta proprio a rappresentare questa fusione che si può fare, anche perché, cioè, io vedo il rap, anche se io così a cappella faccio una cosa rap, se punto sul ritmo è come se tu stai suonando anche un bonghetto, come l'ho visto in Ciccio Merolla quando fa rap e fa le percussioni, è la stessa cosa fusa, quindi posso fare rap anche su un solo di violino, quindi il rap già di per sé io la vedo come musica,
proprio detto fare percussioni con le bocche, con la bocca. E quindi poi Gragnaniello in questo pezzo all'improvviso fa una sorta di rap dello sciamano, che non si capisce ciò che dice, ma è rappata, quindi è una cosa pazzesca, quindi consiglio a tutti di ascoltarlo. Allora, A scienza la saettella, che è la scienza di quanto di più underground esista nelle città, le fogne, Underground Science Naples. L'arte non nasce in coppie jet private, a mezzo mar coppie panfile super accessoriate. No, no, l'arte non nasce in dei villaggi industriali, che si salvano pure quando l'industria va male, e a papà sono sempre gli operai. L'arte nasce in un scuro, a te uno spatto su, a tua solitudine si mangia il cuore. L'arte che ci meraviglia, che ci accarezza l'anima, che ci fa esibire un coppa a pelle, e vuota nasce Rindana Sette. Yeah. Rindana Sette. Rindana Sette. Yeah. Fatica un coppo beat come un operai. Ogni giorno i soldi se ne vanno a mano proprietà. Chiamamo rock and art per compagno open arms. A scienza la saitella, Cristo suona e hard. Quello che guadagno non mi trasse rindonasse. La già portata a mamma che mi sta aspettando a casa. Questo va per ogni frate carcerata. Caccia una catastrofe che va da scarfare in da lottata. Quando guardate a luna rete celle vi trovate su. Questa scienza la saitella è dedicata a voi. A scienza la saitella l'hip hop è una malattia. Magna magna generale, noi campiamo in anarchia. Scriva cazzata, ma ne foto se non si ti interessato. Saccio solo che pato, ma te ne rispazzato. Tant'anni fatiche, non vera manca pensione. Dopo buona storia vera, te metti in dalla canzone. Bam. La saitella San Gennaro ci protegge lì in giro, vero? Ogni volta che ti porto bene, ogni cosa che non è d'umore, me lo dico di l'ipocrisia. Chi si, ti porto un uolo, morpo un piso, morto spiso. Poi ogni panna che c'è vista, pisa, non mi ricordo. Per chi sti vica, visi, chiante, sorriso. Non mi scordo ogni giorno, ti conto un fatto, un cuore si ferma, non scorda. Una mamma che chiama per un figlio cazzare, tiro, sospira affannato, cuore inganna, una nottata, surata, un va paurata. A notte oscura non fanno paura. Poi non resti guagliuna, caccia rima, vo giuro. Cultura fogna, Napoli sotterranea. Sono senza scuorna, vergogna, Napoli è milionaria. O sotto sole, non museo, in da tutte pizza. Ero vascia la nonna, ma mi parevano gli uffizi. Che sta scienza la saitella. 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 Che sta scienza la saitella.
Questa è a Scienza Rosettella, questo è il filo rosso che collega gli Showman, in cui c'era Mario Musella, di cui parlavamo prima, e c'era Franco Del Prete, che abbiamo ascoltato in questo pezzo. Un altro americano di Napoli come Enzo Gragnaniello, sino agli Underground Science Naples. Introduciamo un altro degli ospiti di questo disco, di cui abbiamo già parlato, che è Opecone. Il brano è Non m'ammesco, non mi confondo. Con cosa non vi confondete, oltre con quell'altra faccia del rap, con quella dark side? Io penso che per non confondersi rispetto alla massa, nella massa bisogna avere la propria identità. E questa, cioè, io cerco ogni giorno di trovare la mia identità, perché comunque, anche se comunque ho i miei pensieri fissi sulle mie cose, comunque ci sono tanti messaggi, anche talvolta subliminali, che ti distraggono. A volte perdi l'attenzione sulle cose più importanti della vita. Anche se io sono un ragazzo molto umile, mi capita a volte di arrabbiarmi per cose futili magari, però è tutto un filo logico. Quindi comunque la mia ricerca, il mio obiettivo è di avere sempre identità per non confondermi, perché talvolta quando segui la massa ti confondi, sei una voce... È questione di identità. Il beat è di Sonachine, il featuring è di Opecone, Non m'ammesco, Underground Science Naples. 2F Sonachine Dope 1 Underground Science Popo Cool Cap e Cap Chiovo, ma qual love e peace, non tengo visa card, non siete coscia, ha già fatto più yard, tutta l'NFL abituata a puzzare a merda, cane, ma anche tu assento, sai tell me, perché da ti già bip, tu fanno credere, ti sento meglio che cosa, ancora l'hai capito, metto piatto sono chi nell'hip hop e servite, servile servetto, servono padrona, i dica, patetici quadretto, invece, in da stu quartina, sono no quartina, super quark, pa povere sgualdrina, finta alternativa con giardino e piscina, si piscia a casa mia, mi sento tutto condominio, ammiri a gelosia, non sa c'è manca che song, orgoglioso e me stessa, e non mi confondi. E non mi ammesco, non riesco, che acaba fuori bascia e te lascia, se la chita liscia, cresce con cash, capisce e non flash, si carne ne pesce, un pulisse fa con pamanda di esce. Non mi ammesco, non riesco, che acaba fuori bascia e te lascia, se la chita liscia, cresce con cash, capisce e non flash, si carne ne pesce, un pulisse fa con pamanda di esce. Rilassati, la cala capo quando vira dopo, questo non è notizia. Piscia coppa, tu fai una puntata o frate mira doppio, trasin da cervella tua e con me l'utile doppio, purtroppo è routine, tu palline la roulette, giro con piattina, messa a miss da buffet, I need the roof, over my hand, l'azione tua so comica non conta nel niente, se fosse più convinto in arrestata ma fascista contentassa te, chi li scema cata porta presa, passione per rap e no po' gossip, con forza tu vuoi l'impostazione rovina. Nel problema tenga luta per work, tutto frate sorgo per social network, abito bene mi sa di la mancia fatta l'osso, vagliana che manna toi ti stai scavando a fossa. Non m'ammesco, non riesco, che acaba fuori bascia e te lascia, se ma chi da liscia, cresce con cash, capisce e non flash, si carne ne pesce, un pulisse fa con mamma riesci. Non m'ammesco, non riesco, che acaba fuori bascia e te lascia, se ma chi da liscia, cresce con cash, capisce e non flash, si carne ne pesce, un pulisse fa con mamma riesci. Yeah, 2F dopo 1 capo e capo, Opecone, Sonachine, e frate mi carnal. E io vi ringrazio tutti, Federico in prima persona, perché appunto mi sta facendo una sorta di corso di addestramento alla materia che mi vede. Però vorrei trovare conforto anche nelle persone che vi stanno vicini. Non so, non dico i nonni, ma i vostri genitori che vengono a sentire magari delle vostre performance e restano, non dico sconvolti, però si convertono, oppure invece ecco, qual è il rapporto con una generazione diversa dalla vostra
con questi materiali che voi producete? Beh, io ricordo il primo disco che ho fatto e mia mamma, cioè io ho sempre cercato all'inizio di tenere lontano un po', è una cosa strana la mia famiglia, proprio perché comunque trattavo degli argomenti, cioè, molto crudi, molto crudi. Mo ci vuole, conoscendo anche una persona come Enzo Gragnanillo, che mi ha fatto capire una cosa, che bisogna avere anche una sorta di classe, bisogna anche pulire il linguaggio, anche perché comunque è arrivato, c'è, cioè, una persona come me, 30 anni, vai in una piazza e canti nelle piazze dove magari c'è una mamma con un bimbo in braccio, se dici una cosa che fa lasciare male, cioè lascia male le persone, è brutto. Quindi comunque mi sono rieducato e comunque gli ultimi prodotti che ho fatto glielo ho fatti sentire. Ok, questo è la riassunto. Allora sei stato tu a convertirti Sì, però mia mamma mi è sempre stata vicino, un po' come la madre di Tupac, con lui è sempre stata vicino, i miei genitori. Non come la mamma di Eminem, insomma. La prima volta che ho incontrato gli Underground Saints Naples su un palco credo che fosse al tributo di Mario, sì, Musella, e il brano che ascoltiamo fra poco è un tributo a Mario Musella. Vogliamo raccontare questo pezzo? Cosa c'è dietro queste sigle GR e T? E Gloria, ricchezza e T, che presentiamo, come dicevi, che è uno dei pezzi in italiano della produzione degli Showman. Esatto, sì, con la bravura di Sonachini si è messo su questo pezzo, perché comunque diciamo che il campione vocale è di Gloria Ricchezza e Te, però sia la drum che gli altri suoni è preso proprio da un vinile che ci portò Peppe Ponti in studio, e quindi è nato questo pezzo. Infatti secondo me lo possiamo definire il vero tributo, perché noi, in modo di ringraziare e di ricordare Mario Musella, magari non reinterpretando una canzone ma scrivendo un testo, una musica totalmente nuova. Poi avevamo anche i complimenti dalla figlia che stava in prima fila, è molto emozionante, come siamo stati felicissimi. Questo è il vero filo rosso, quello di cui parlavamo prima, il senso che sentite nelle parole degli Underground Saints Naples, di Speaker Censu, di Shawan, che nel frattempo va in giro con Daniele Sepe, è come se avessero una doppia famiglia, no? La famiglia del rap, e ognuno si sceglie i suoi genitori, e poi invece una famiglia comune che tiene insieme. Penso per esempio che voi nel disco ringraziate Iabbo, noi l'abbiamo avuto, sì, in studio, lui tiene insieme direttamente il suo vero papà, esatto, sì, Mimmo Rocco, perché ne campiona le canzoni, ma altrimenti ci capita di Rocco Ante, lo cito ancora, lavora su Mario Merola, ma Pino Daniele, gli Showman, la scuola della canzone napoletana classica e contemporanea è evidentemente molto entrata nelle vene dei rapper neopolitani. Questo è Gloria, Ricchezza e Te, questo è un tributo a Mario Musella firmato dagli Underground Saints Naples. Sono tre cose che non avrò, Gloria, Ricchezza e Te. Gloria, Ricchezza e Te, sono che tre cose che non posso mai avere. Aiuta musica come sposa, perché per me è superiore rispetto a ogni cosa. Venno primo posto, rima una penna viva in chiostro, un rap scrive beat nostro, l'amo foglio, tu voglio decidere qua a non merda nero, so come acqua e uoghi non si mescano, non mangio mai rassegnata, perché a quando sono nata in taglia trattata, con amore, rispetto e passione, chi ste dope, a te che sound commerciale preferisci show me, voglio a te, no, a Gloria. Non posso avere cose, non ci sta una via in mezzo. Quando non porto pane a tavola, provo tristezza. Meglio povere, sacrifica la povera esistenza. Cama carezza, una cassa in un rullante, un campione che si spezza, segna la roccia a me, camera salvezza, musica che trassa in tuo cuore, con due parole, con mio sole scappa in mano, ma mi ranna calore, caccia fuori ispirazione, io metto in dei canzoni, volesse che sta gente senta solo un'emozione, come sento
prendono in dei piazzi in aria, volendo all'aria, una notte che ti regna il reccio con un piazza vecchia, ma guardano in due specchi e vedo che il tempo passa, sta amore la sua segna, fine di indalosso, forse ci crede troppo vero, ma ne vale la pena, le giornate passate insieme, la mattina a sera, e non voglio un guaio motivo per questa canzone, ma ti prego Mario, mo restano solo tre parole. Scelta l'hip hop e vito, rappresento con dialetto diretto, corretto, la metto, vado all'essere, non all'aspetto, s'aspetta da cacare in errore, rura la vita sta amore, un baratto musico con ricchezza e gloria, meglio dolore e calore che l'esistenza rindo gelo, l'appartenenza che mi fa sempre più vera, vedo cose storte, l'hip hop è senza distorsione e non si mette in discussione, ogni giorno mi indica strada giusta, sono con contrario a chi a gente chiama personaggi illustri, non esiste una definizione, a trovo rindo coro, voglio te musica sicura che non mi tradisce, discepolo e figlio del popolo, e per Mario Musella, underground science rapola, na tu capitolo. Gloria, ricchezza e te, il beat era di Sona Keen, la voce campionata di Mario Musella, un omaggio al Cherokee di Napoli, all'indiano di Napoli, al pelle rossa di Napoli che voleva fare l'americano, che portò nelle classifiche italiane, nel mondo della canzonetta italiota, brani di Joe Zawinul e il funky di James Brown. Chiudiamo con A Terra Trema. Di che parliamo? Che terremoto è? Perché perlomeno per quanto riguarda la mia strofa, io vedo sempre perché tutto quello che c'è attorno, si cerca sempre la colpa in qualcosa che per tanti può esistere, per tanti meno. Invece se tutto va a rotoli o in parte va a rotoli, è colpa solo della razza umana. È colpa nostra, La Terra Trema era un titolo di un vecchio storico film, Paquito. Sì, Visconti, immediato dopoguerra, ambientato nella mia Sicilia, quindi... No, ma poi loro mi hanno trattato un po' come la mamma di Ivan, nel senso che sì, per accontentarmi, abbiamo cominciato con tutti i giochi di lingua tra il napoletano e l'inglese, abbiamo continuato con La Scienza e la Saitella, non mi mesca, La Terra Trema, e quindi dice... Vabbè, siete venuti a Canossa, ma io non volevo questo, volevo appunto essere io ad abbeverarmi alle vostre fonti. Comunque finisce qui la puntata, appuntamento alla prossima settimana, ringraziamenti al di là del vetro a Luigi Amore, grazie a queste Underground Science Naples e in bocca al lupo. A Terra Trema, notte. Underground Science. Dopo AGB2F, Sona Kid Production. La natura si ribella, si rivela violenta, la natura che sta tenendo in un presepe vivente, tu credo che stai ferma, giri in dana spera l'energia, epicentro, lo rap mi dentro, presentimento e che qualcosa è brutto, mi inseguo creatura restando a bocca asciutto, tocca tutto qua ne esame, coscienza, smoca giù passato, e cama una smerza ti chiamo pa' caro un indie pulmuno, tu muro per tu muro guardi un indie riuno, tu pure non trova luce, lo sole ricordo su cu, l'uro so, fragile più ci asci da tu, scura stranamente pare che stenda una campana e vetro scelta campagna con un canto e tu vada retro, hai se del mano che po' chiesi tu che scegli il futuro trongo un consiglio e vira chi ti piglia po' culo, morfaia mentre che sta terra trema che fai, pensa che sta gente è merda, non sai con il problema che ti rime papì, sulle che sta specie sfasci, morfaia mentre
che sta terra trema che fai. Mi sa che sta gente merda non sai. Con il problema che te nime bobi sulle che sta specie sfasci. A terra trema, mo stesse crema. L'universo verso vestita a fare crisantema. Per chi sa mi sa camisa volevo tutto bene. Un fitto sorriso hanno acciso nazioni intera. Credo che quello che vega scatena inventa catena. Cagnano coppa sto mondo non giorno l'atmosfera. Questo beat vai con panato pianeta. Con pasto shit da bozza mi scrivo nell'eneida. E merito idioto vuono merito che non tenano. Sullo meteo di ta vita sti frate si mantenano. Allenam a capa caccia repa proprio il sole. Arre camma crepa coppe cranio con lesione. Tu con la notte pure quando ruormi rindolietta. O sponne cule si da vuoto e buco in pietra. Morfaia, mentre che sta terra trema che faia. Mi sa che sta gente merda non sai. Con il problema che ti rime papi. Sulle che sta specie sfasci. Morfaia, mentre che sta terra trema che faia. Mi sa che sta gente merda non sai. Con il problema che ti rime papi. Sulle che sta specie sfasci. Ma terra che tremi stai fuori tema. Si un vetro anna di diluvio, terremoto e disastro di mostri gusti versi. Capo gioco perverso. A terra si è dispersa, risucchiata all'universo. Unica risorsa, risorgere come un corpo. Rivivo ogni volta che tengo una penna in un foglio. Forma mentale, livello finale, a livello sciombara. Non fa morto tutto quanto tale quale. E in un quanto lip, quando sta stu collettivo. Coppo, beat, cance, stanno storia. S'hanno magnata l'Amazzonia e se a terra tremma. O vai trovando a Medjugorje. A crosta terrestre che mi pare una gruviera. Gruva napolitana, mese, ciminiera. Non è una crociera, croci che mi ha storta. Io buco lo zona, chiurite che sta porta. Morfaia, mentre che sta terra tremma che fai. Mi sa che sta gente merda non sai. Con il problema che ti rime papi. Sulle che sta specie sfasci. Morfaia, mentre che sta terra trema che fai. Mi sa che sta gente merda non sai. Con il problema che ti rime papi.